Col sindaco di Conegliano Floriano Zambon. Allora sindaco, è il primo accordo di questo tipo che riguarda la città di Conegliano. Beh, sì, è una iniziativa che noi abbiamo sposato e che ci sembra che possa essere anche di civiltà, nel senso che anche questo settore è un settore che abbisogna, a mio avviso, di alcune prese di coscienza. La prima dell'utilizzo il più possibile di alimentari e quindi di materiale il più possibile vicino e quindi a chilometro zero, che ci sia l'importanza di una azione coordinata anche dal punto di vista educativo in riferimento all'uso di questi materiali, di questi alimenti che possono essere presi da questi distributori automatici, e soprattutto anche l'aspetto della compattazione del residuo. Angelo De Lazzari, presidente di Confida. Allora presidente, il primo accordo di questo tipo con il comune di Conegliano, allora perché Conegliano e nella Summa questo accordo? Ma ci fa piacere essere qui a Conegliano, perché vorrei dirle un aneddoto che poi diremo anche nella nostra assemblea. Conegliano 10 anni fa circa aveva ospitato il primo convegno sulla dieta e nutrizione. Erano gli anni in cui questa questione, questo problema che vuol dire, si stava presentando anche nel nostro paese, e da lì, ecco, con grande anche, diciamo, lungimiranza, se vogliamo, avevamo realizzato questo primo convegno. Ecco, a distanza di 10 anni e poco più ci troviamo qui a Conegliano per portare avanti un nuovo progetto del nostro settore, che è un progetto che riguarda la sostenibilità, nel senso che mentre la dieta e nutrizione è un aspetto, noi oggi siamo qui a parlare a 360 gradi del contributo che la distribuzione automatica può dare alla sostenibilità, non solo economica, che riguarda le imprese più direttamente, ma anche alla sostenibilità ambientale e sociale. Vale a dire, la nostra associazione rappresenta l'intera filiera della distribuzione automatica, quindi i costruttori distributori automatici, rappresenta le aziende che fabbricano i prodotti per la distribuzione automatica, sia alimentare che bevande, poi le imprese di gestione. E qui, come potete capire, va dal risparmio energetico dei distributori automatici, piuttosto che nell'utilizzo di certi tipi di carburazione in automezzi, piuttosto che in certi tipi di prodotti più finalizzati alle esigenze nutrizionali dei ragazzi o delle persone, a poi per quanto riguarda il recupero dei materiali, piuttosto del caffè, i fondi caffè, piuttosto che carta, lattine, plastica e quant'altro. Con Renato Calì di Adiconsum cerchiamo di leggere la mission di questo convegno in Conegliano. Beh, la mission è molto semplice, è quella di continuare a far aumentare la consapevolezza rispetto a un consumo consapevole e responsabile legato ai temi della sostenibilità, non solo ambientale ma anche economica e sociale. Ecco, vorrebbe meglio spiegare a chi non lo sa ancora qual è l'essenza del concetto di ecosostenibilità. Ma ecosostenibilità sostanzialmente vuol dire avere rispetto dell'ambiente, ma non solo, perché almeno nella concezione che abbiamo noi di Adiconsum, ecosostenibilità si intende anche rispetto a tutta quanta la filiera che deve essere tracciata e certificata e messa in trasparenza, con uguali diritti e rispetto a tutti i soggetti della filiera, non solo durante la fase intermedia ma anche a monte. Angelo Zinzi di Acqua San Benedetto. Allora, San Benedetto cosa fa per l'ecosostenibilità? Oggi possiamo dire che abbiamo una serie di raffronti, perché la nostra storia ormai ha una serie di dati che risalgono a 5-6 anni, ci hanno permesso di ridurre di tanto l'impatto ambientale. Naturalmente questi risultati per noi sono sempre un punto di partenza, una sfida continua, ed infatti poi possiamo vedere nella presentazione ho portato gli ultimi dati, sempre dati certificati, perché abbiamo una collaborazione con l'Università di Padova e abbiamo dati certificati appunto da enti esterni, di come questo trend di riduzione dell'impatto sia sempre più importante per noi.